Avanti, spingi ancora, rilassa il collo, porta l'addome, qua, 3, 2, e prendo aria nel filo, scala un po' in giù, apri le spalle, punta i piedi, fuori aria, cagli un po' in giù, svolta i piedi, schiaccia da noi, stai lì, e di nuovo piega le gambe, osso salta al soffitto, da basso verso le gocci, vengi da mia tenna,